È il mio compleanno! È il mio compleanno, sì! Questa torta è solo per me! No, non è vero, è la mia torta! No, è la mia! No, è la mia torta! Leggi bene, c'è scritto Happy Birthday, Jason! No, guarda, è il mio compleanno! Buon compleanno, Sara! È la mia torta! No, è la mia torta! Ho detto che è la mia torta! È mia! È la mia torta! No! Lo prendo io! No! No, Jason, no! Ridammela! No! Jason, è la mia torta! Dammela! Dammela, Jason! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Che cosa hai fatto, Sara? Jason, farò da sola la mia torta di compleanno! No, farò io la mia torta di compleanno, chiaro? No! Wow! Wow! Ragazzi, farò la torta più bella di sempre! No! Io farò la torta migliore! Ho detto che la farò io, ok? Farò una bellissima torta! Un marshmallow, molto invitante! Oh, sembra proprio buona! Ci mettiamo anche un po' di Oreo qui sopra! Così! Iniziamo! Continuiamo, ragazzi! Con un marshmallow! Eccolo qui! Molto bene, sì! La mia torta sarà molto più buona! No! La mia sarà più buona! Mi spiace per te! Mi piace un sacco! La mia torta è finita! Abbiamo finito! E la mia torta è la migliore, sì! No! La mia lo è! Andiamo! Sì, mangiavola! Niammi! Niammi! Adesso apriamo i regali, sì! Che bello, i regali! Apriamoli insieme, ragazzi! Oh, wow! Un Cry Baby! Guardalo! Guarda che bello! Uno Saki Stark! Il mio Cry Baby sta piangendo! Prendiamo un altro regalo! Ok! Guarda quanto è grande! Anche il mio lo è! Apriamolo, forza! Sì! Sono abbastanza forte da aprirlo! Sì, lo sei! Che bello! Non ci credo! È un blaster! Wow! È una bambola! La adoro! Ho ricevuto il regalo più bello del mondo! Io ho ricevuto il regalo più bello! Ma quello è per delle bambine! Il mio è più bello! Il mio lo è! No! Il mio lo è! Il mio lo è! Wow! Una sirena! Ma il mio è più grande! Vediamo che cos'è! Bellissimo! Sì, proprio così! Sara, in realtà non è il mio compleanno Volevo solo una torta e dei regali Perché mi annoiavo? Jason, non ha nemmeno il mio compleanno Volevo anch'io dei regali e una torta È stato divertente Sì, è vero Ragazzi, seguitemi sul canale Così scoprirete cosa ne farò di questo